Ma direi, te ho un Nintendo troppo male, tu esessi le gioie con cali, Non farmi ridere che non esce, eh? Non fendimi ogni tanto! Ci ha sposto un mago a me, un brinjai, un migogliaio, e torrami un brinjai, Inseminator lo chiamo, tutto di pieto, il bambino, Chi tu in cerca sa, tu dici, eh? E' nero! E' il figlio tuo paro, sei tu, oh donchetto, perché ho lì su DNA. Cosa è? Cosa è? Cosa è? Cosa è? Cosa è? E'? Cosa è? ha preso il donno non è vero e te lo do questo DNA ha saldato l'accelerazione e ha bronzato pur dicendo e non è a tu là o non si tiene a e fin l'uja a tu là e fin l'uja a tu là Grazie, grazie. Momenti romantici del concerto questi.